Un anticiclone presente sul Mediterraneo centrale ed una depressione presente sulle Baleari fanno fluire sull'Italia correnti meridionali di origine africana piuttosto miti. Nel fine settimana la depressione si porterà verso la Tunisia e sull'Europa dominerà l'anticiclone. Per sabato al mattino prevediamo su pianure coste cielo poco nuvoloso, variabili invece in montagna, con più nubi sul Tavisiano, nubi che rimarranno anche per tutta la mattinata. Nel corso della giornata poi avremo cielo sereno su tutta la regione. Temperature massime attorno ai 22 gradi sulla costa, attorno ai 24 in pianura. Sulla costa soffierà bora moderata che tenderà ad attenuarsi nelle ore centrali della giornata. Domenica ancora bel tempo, con cielo in genere sereno o poco nuvoloso per qualche velatura. Di primo mattino a Tavisio potrà esserci ancora qualche nube in rapido dissolvimento. Temperature massime in pianura attorno ai 23-24 gradi. Sulla costa soffierà brezza. Lui di lì avremo maggiore variabilità. Dall'osservatorio meteorologico dell'ARPA, Liva Stefanuto, buon fine settimana.